eccomi sa, eccomi sa, eccomi sa, dove vai? Puzzi, tu Puzzi oh mio dio la nostra amabita età anche la puzzona povera questa stela di bambina è uguale al suo papà ed è di una simpatia unia con questi codini o ladra di margherite o puzzona insomma non gliele fanno passare una bene vi aspetto con i prossimi aggiornamenti sulla nostra Maria Vittoria magari ci lasciate un like un bacio grande ciao